Il passero solitario D'in sulla vetta della torre antica, passero solitario alla campagna cantando vai, finché non more il giorno, ed erra l'armonia per questa valle, primavera d'intorno brilla nell'aria e per gli campi esulta. Sica, mirarla, intenerisce il core, odi i greggi pelar, muggire e armenti, gli altri augelli contenti a gara insieme, per lo libero ciel fa mille giri, pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu, pensoso, indisparte, il tutto miri. Non compagni e non voli, non ti calda allegria, schivi gli spassi, canti e così trapassi dell'anno e di tua vita il più bel fiore. O in me quanto somiglia il tuo costume il mio, sollazzo e riso della novella età dolce famiglia. E te, german di giovinezza, amore, sospiro acerbo dei provetti giorni. Non curo io. Non so come, anzi da loro quasi fuggo lontano, quasi romito e strano. Al mio loco natio passo del viver mio la primavera. Questo giorno comai cede alla sera. Festeggiarsi costuma al nostro borgo, odi per lo saren un suon di squilla. Odi spesso un tonar di ferre e canne, che rimbomba lontan di villa in villa. Tutta vestita a festa la gioventù del loco lascia le case e per le vie si spande. E mira ed è mirata e in cor suo s'allegra. Io, solitario in questa, rimota parte alla campagna uscendo, ogni diletto e gioco indugio in altro tempo. E intanto il guardo, steso nell'aria aprica, mi fere il sol che tra lontani monti, dopo il giorno sereno cadendo, si dilegua. E par che dica che la beata gioventù vi è meno. Tu, solingo a ugellin venuto a sera del viver, che daranno a te le stelle. Certo del tuo costume non ti dorrai, che di natura è frutto. Ogni vostra vaghezza a me, se di vecchiezza la detestata soglia, evitar non impetro. Quando muti questi occhi all'altrui core, e l'orfia voto tutto il mondo. E il di futuro del di presente più noioso e tetro. Che parrà di tal voglia. Che di quest'anni miei, che di me stesso. Ah, pentiròmi e spesso, ma sconsolato, volgeròmi indietro. Grazie.